Inno a Sant'Ambrogio di Anonimo. Già eseguito quale brano di apertura di concerti degli anni scorsi, quale doveroso omaggio al nostro santo patrono, è una libera elaborazione per 5 strumenti dell'antico inno a Sant'Ambrogio, il cui testo proclama: tutta la Chiesa, pellegrini in terra o già gloriosa nel celeste regno, a te rivolge, o Pastore Santo, lode perenne. Sant'Ambrogio è importante anche nella storia della musica per aver introdotto il canto ambrosiano, inno in forma di preghiera per rafforzare la fede. O beate Ianuari, lauda a San Gennaro, di Anonimo napoletano del XVII secolo. O beate Ianuari è una lauda spirituale dedicata a San Gennaro, vescovo romano e martire cristiano, vissuto tra il 272 e il 305. Spesso invocato nel corso dei secoli come protettore della città. Napoli, nel corso della sua storia, è stata anche soprannominata la città dalle 500 cure, in quanto a partire dal 1500 vi fu un notevole incremento dell'edificazione di edifici religiosi. Di conseguenza, grandissima fu la richiesta di composizione di musica sacra nei secoli passati per le numerose istituzioni religiose presenti nella capitale dell'allora Vicerregno